C'è Caroni di prima per Jonsen che attacca dal vertice, assist per Andersen C'è Caroni, si chiude il triangolo, Matteo però arriva prima di Zampano L'antice poi non riesce a rinviare, la palla rimane lì La parata di Piacelli, miracolosa sul Cernigoi Alza la testa, cerca l'assist, Jonsen, il controllo, Jonsen La parata di Piacelli, arriva Zampano, non tira subito, la porta sul sinistro Tiro ribattuto da Mateo, attacca il Venezia, il cross di Poiampalo allontana Bro Ma è ancora Venezia, c'è Caroni, il palleggio, il tiro con il sinistro Candela costretta a correre verso la propria porta Pallone si ferma, Brunori è tutto solo contro Joronen Brunori cerca di sorpassare Joronen che lo stende, calcio di rigore e giallo per Joronen Mi sembra che il rigore ci sia, Manganiello lo cancella invece Destro Candela, vuole il tiro, doppia deviazione, poi Jampano è tutto solo Finta il cross con il sinistro, fa partire con il destro, doppia deviazione Calcio di rigore Parte Brunori, la parata di Joronen Buona azione il cross, è tutto solo di Mariano Palla allontanata, la rimette dentro Valentene del Searu E poi la traversa, il gol, Bettella Soleri è in offside sul cross di Valente Un gol cancellato Vince il Venezia